Allora sto film è lento. Aspettiamo. Colpito. Qui non si scarica eh. Ti aspetto amore, ti aspetto amore. Anche a te. A Bruce e qui ci diventamo vecchi. Vi è da me che c'ho la fibra Vodafone. Fibra. Fibra all through the night, you give me fibra. Scegli Vodafone Superfibra e navighi a tutta velocità a 25 euro al mese per 12 mesi. Chiama il 180 o vieni nei nostri negozi. Fibra con AB come Bruce. Oh, fibra. Bruce.